Perderò la partita ma il deck sta girando Questa carta quanto è forte 14 di armor in un attimo Eh Master Yeap Non è nostro amico 24 di armor LoL Forte questo elementalino ve l'ho detto che è forte Proprio forte Ah ti sei rotti i coglioni adesso Ok Non provare a dare la copia di quel minion Lace King Ci vuole Yogg nel deck Ci vuole Yogg nel deck Abbiamo giocato una valanga di spell Sì ci vuole Yogg nel deck Senza ombra di dubbio Yogg ci può castare altri Deck of Wonders Come cazzo si chiama Ci vuole Yogg Eccolo qua Ce ne vogliono altri di questi Troppo pochi Troppi po- Troppo pochi Due deck of wonders Ce ne vogliono di più L'unica parita in cui proprio ne ho giocate tante tante È stato quando a un certo punto ho cagato il terzo Don Cabalistone Cazzo Dark Reaper Cern Che culo Che culo L'unica carta L'unica carta per vincere la partita L'unica Rin Li distruggo il deck Che culo Madduk Brucius Che culo Questo è culo Amico mio Casino Mage Casino Mage Quella madonna Due card Mi fai pescare Proprio lui Scroll of Wonders Swipe Wow Wow Sì Sì Degli dei Degli dei Senza pietà Brucius Senza pietà Falli vedere Chi comanda Madonna che forte sto mazzo Non fa niente È bello da vedere Ma non fa niente raga Perde le partite Perdi È figo quando pè Non riesci a vincere La rank 13 raga Scimmiatissimo Mica scimmiata a merda Stai scherzando Scimmiatissimo proprio Di brutto raga Ma scherzi Dai cazzo lotta Ci vuole Ci vuole il simulacro Per giocare Dragon Caller Arena Uh Degli dei Degli dei Degli dei Degli dei Degli dei La partita maledetta Per oppo E maledetta E maledetta sta partita però Imbarazzante Guarda che te lo rompo il deck Merda Io te lo dico Te lo rompo il deck Te lo rompo Ma come Me lo rompi Te lo rompo il deck Mi tocco Madò Pure Rin Primordial Drake Vieni Vieni Gioca a Primordial Drake Sono a 55 HP Vieni Vieni Che la mamma Ha fatto gli gnocchi Merda Vieni Vieni Bruce Vieni Buscola Love Wonders Reckless Seee Glacial Mysteries Ma che cazzo me ne frega a me Vaffanculo Dai Necro dal blocca Blocca questi H Usa slang Per il mio Doppio H Faccio piazza Davanti al bar Gioca raca Passa qua Ci sta barraca Ti do la Mognacata Sarla scioccolata Non fare lo H Flaca Ti prendo dai capelli Ho ti do una ginocchiata Stai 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 Vieni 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 a vedere cosa succede adesso Brucius Vieni a vedere Gioca l'execute Vieni Vieni Ce ne sono tanti Da dove è venuto quello Ce ne sono tanti Ti gioco anche il secondo Se voglio Non te ne gioco uno solo C'ho pure l'altro sigillo in mano Tranquillo Non ti preoccupare E adesso io ti gioco questo Prego Ecco fatto Ti piace? Preghiamo la seconda brawl Era nel deck la seconda brawl E se era nel deck Mi sa che hai perso la partita Allora Allora Gioca Statt Davi Statt Ok Sarà dura vincere contro Jade Però abbiamo un Back of Wonders in mano E questo è amico nostro In realtà il deck funziona meglio senza Deck of Wonders Prima contro Zulok non l'ho giocato il Deck of Wonders Deck of Wonders forse è da tenere Da giocare a fine partita In modo tale che quando hai tipo 3 carte left nel deck Deck of Wonders, Deck of Wonders Comunque Yogg-Saron con Deck of Wonders in rotazione diventa proprio forte Perché se ti comincia a sparare Deck of Wonders, Yogg-Saron Rissi ride Giochiamo Doomsayer Per giocare Coin Dark Giochiamo Doomsayer dai Magari rompiamo il gioco Magari rompiamo il gioco Lui gioca Norish Io lo so che lui gioca Norish So che non giocare Doomsayer non va bene Però me ne fotto Faccio sta giocata e baffanculo E chi sei visto sei visto Gioca al Norish Bravo Qualche figurati se non ce l'hai in mano Giochi Nero Power Board Resetta Io gioco Coin Spiteful Summoner Sperando di non trovare Arcane Intellect O la Potion Ok Dammi un 7 mana E baffanculo Sta cazzo di Vulcanic Potion Porca puttana Troia Ma hai rotti i coglioni Cazzo Tutto il giorno che esci Ti odio figa Ti odio Cazzo Una volta figa Ma devo mettere tutte le spela Sette mana C'è Cristo Dio Ho il deck pieno di spela Sette mana Poziona ancora Basta cazzo No raga Basta Triggero Che cazzo è No qua è importante Il 7 mana drop Questo è un druido Cazzo Mi da un 7 e 7 E non lo contesta più Io spingo danno Mette giù Minion Non esco di blizzard E me lo scopo Dai cazzo Vai Scivo di blizzard Faccia a faccia 11 danni GG Ma va a cagare Va brucius Ma duke dorato Prendo valore sul trade Perché se la ultimate infestation In mano Me la gioca su minion E va ancora più su Togli i missili Arcaniciccioni Metti anche gli hog Sì ci siamo Ci siamo Dai che esce il grand archivist Gratis Dai raga Crediamoci Dai raga Dai Dai cazzo Dai Gioca Gioca con the forgotten king Gioca con the forgotten king Lo fai Lo stai per fare Lo vuoi giocare Lo giochi Giusto Pallo dai Fammi vedere Gioca con Va bene Niente Non giocare un cazzo Ecco qua Si inizia Ai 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 Questo è un clear Pezzo di merda A gratis A gratis Merda Sucare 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 L'archivist Questo come lo rimuovi Swipe Spellbreaker Che maiale Che maiale Già in teoria Però Ecco Scroll of wonders Shadow form Bene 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 Posso giocare contro jedidol Credibile Io ci credo Io ci credo Altrimenti non si vince mai Basta Fammi il numero Dai Oh cazzo Una volta Mi fosse andato bene Una volta Però due blizzard Li ha giocati E alla fine Vulcanic potion E quello che caga fuori Eh oh Mi ha giocati Ultimate infestation GG E vabbè Comunque alcune cose buone Il deck le ha fatte vedere Anche qua C'abbiamo bisogno Della leggendaria Poi mi ha silenziato Sto minion Mi ha fatto male Blizzard Ma allora vaffanculo Stronzo di merda Blizzard C'era nel deck Ancora la Vulcanic potion Ancora la Vulcanic potion Hai capito Mi fa perdere La paleta Quella carta Di merda Del cazzo Figo Wow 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 Tu me lei Sacca dick Merda What the fuck you think Merda Eh vabbè Oh raga Io ci ho provato Questo sicurato Di 25 Figo Woman with weather Woman with weather Do you know Oh yeah Wait there Oh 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 O Noi Gatsu Noi Gatsu Dai cazzo lotta però Facchiubra Come on Molla l'osso Non puoi silenziare Non lo passi Non lo rimuovi Non lo rimuovi il Doomsayer Molla l'osso Non lo rimuovi il Doomsayer E Molla l'osso Non penso di riuscire a vincere Non fare, riesco a imparare di riuscire a vincere Va scarica Jedi Idol Questo è il primo Poi pesca Raph pesca Abbiamo Frost Nova Importante Sprawl of Wonders E vattene a fare in culo Pezzo di merda Una Fireball del cazzo non me la puoi dare Una Fireball non me la dai Sei un maiale sei Sei un maiale Pyroblast Fireball No eh Pyroblast Fireball No Brucius Quella non me la puoi dare Quella no Quella non me la dai Ho vinto lo stesso Sì cazzo Saccadick merda Ho vinto io Era impossibile Ho vinto lo stesso Non era possibile vincere la sta partita L'ho vinta L'ho vinta L'ho vinto lo stesso L'ho vinto lo stesso